Giorgio! Scusami! Mi hai chiesto tu di restare e poi ti dimentichi che sono qui. Stavo parlando con Giude del quadro, all'improvviso ho ripreso in mano i pennelli. Giorgio! Sai, non penso abbia dato nemmeno un'occhiata al quadro, ma io... C'è qualcosa che devo dirti. Sì, ora riguardo al tuo quadro... Sono in partenza. Per l'America. Da sola? Certo che no. Con lui ha trovato lavoro in America. E quando parti? Appena nato il bimbo. Non ti piacerà l'America? Come lo sai? Io ho letto riguardo l'America! Perché vieni a dirmi che parti? Perché vieni qui a chiedermi di un quadro che non è tuo e poi mi dici questo? Ho del lavoro da fare. Sì, sì, Giorgio, corri! Va, lavora! Nasconditi dietro al tuo quadro! Sono venuta per dirti che sto partendo! Pensavo che potesse importartene qualcosa! Che giocca che sono! Perché a te non importa di niente! Mi importa di molte cose! Cose? Non persone! Anche delle persone! Non so dividere così accuratamente i miei sentimenti come mai tu! E io non mi sto nascondendo dietro al mio quadro! Sto vivendo il mio quadro! Non ti importa che di te! Non importa di questo quadro! Tu sarai in questo quadro! Puoi usare nulla più! Non capisci neanche tu! Se ti lascio e vado via! E perché ho capito tutto! Non ho nulla più da dire! Non mi puoi dire di non andare via! Prova a dirmi non andare via! Dimmi che sei giù o che non mi vuoi! Che non ne puoi più tutto quel che vuoi! Ma perché non so cosa provi tu! Tu lo sai! Quello che provo tu lo sai! Come mai pretendi parole che? Come sai non posso dire a te! Quelle che tu vuoi! È inutile ormai! Io non sarò mai chi vuoi! Cosa vuoi tu? Ti cerco e tu fuggi via! Non c'era un posto mio! Chi sono non lo accetterai! Sono ciò che creo! Tu lo sai! Da un bel po' lo sai! E pensavo ti piacesse! No! Tu sei completo! Sei solo tuo! Casino è stare insieme! Tu sei completo! Tu solo tu! Io un'incompiuta! Già sminuita! Con te o da sola! Casino è stare insieme! Avrei voglia di stare insieme! E' il bello di stare insieme! Che ci ha messi nei guai! Siamo d'accordo! Nessuno è te! Ma io scelgo gli altri! E' il bello di stare insieme! E' il bello di stare insieme! E non lo sarà mai! Mai ne uscirà! Grazie a tutti